Occhi azzurri Donna dai grandi occhi azzurri, tu mi hai fatto sognare all'improvviso, sulla scia di un mesto sorriso balconato da una testa bagnata, posta sotto un casco ad asciugare. Tu piangi, io mi accorgo che ti so ascoltare e ti conosco, vendi frutta e verdura al mercato, da te io vengo a comperare qualche volta fiori, dici che il tuo compagno da due mesi ti è mancato ed io mi sciolgo il cuore. Vorrei saperti creare e scaldare con un nuovo amore un affetto sincero che ti accompagni nella sera della vita. Sai, a te mi sento vicina, noi siamo semplicemente due sorelle, due fragili donne, due sorelle a cui manca l'amore, quella forza che muove il sole e le altre stelle. Invecchiare, no, non vorrei vederti invecchiare piano, piano, impercettibilmente, inesorabilmente. Oh Mater, cancellerei i tuoi dolori, ti darei ossa nuove, i tuoi capelli bianchi e stanchi, li muterei in fili rilucenti e infine ti donerei ossa da ventenne. Ma non posso fare niente, sono completamente impotente dinnanzi al Signore Tempo. Sono in grado soltanto di aiutarti con il filo del mio sentimento, prenderti dolcemente per mano e sussurrarti piano. Invecchio, Mater, invecchiamo, ma tanto io t'amo.